tutto accadde il 18 isola bella del 1900 stocco 84 come andò è un moette un moette di pazienza che federico salvatore ve lo racconta dunque 7 up 7 up 7 appena fatti 7 quando calò un banco di nebbiolo sul raccordo frascati con gli albani io ero la guida della mia borsche cabernet rosé targata vatt 69 che per evitare rata e cambiali l'avevo preso in verità a riesling c'era essa anche la radis dentro una radis doc doc mo d'occasion che mi aveva regalato mio cognac brunello il marito di mia sorella bianco lilla insieme a tre cassette di don sherry mia martini bianco è l'ultimo di ramazzotti per la macchina in verità non pagava nemmeno la tassoni di circolazione ma perol ma perol vi dico a voi era fanta fanta fantastica mai una volta il motore in panna mai una volta l'acqua nel radiatore che ribolla e quando mettevo in moto turà cron cronemburg vov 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 rum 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 e via a tutto cassosa ero unicum ero unicum pensate entravi in curva sierra a 180 km all'ora quattro gomme champenoise made in ginar serbatoio charmat per benzina riserva speciale invece del quait andava a gmp ma quella vodka quella vodka per un bunde mess non vernetta all'ospedale dei san bellegrino per scansare un grodino di nano ghiacciato che mi attraversò rapita la la strada a testa china martini io per nod schiacciarlo come un moscoscaia dò un colpo opino secco sul freno schwepps non l'avessi mai fatto la macchina si ritrovò carpenema al volti dentro una sambuca per miracolo di san gemini per la grazia di san marzano o per l'intercessione di san pitter venne fuori fiano fiano dal cristal sì dal cristal del parabrez mi tocca il copacabana e un po di sangue rossa antico mi usciva dalla rabbarbaro zuc moretti dalla paura moretti dalla paura la strada era desert non c'era nemmeno una fontana fredda nei paraggi solo il nano era a beverly vicino a me mi alzai in piedi io ero long john lui invece era piccolit piccolit ma piccolit così lo presi per il collio e gridai piccolo vermut prosecco brut prosecco brut com'è che non viuggi via eh merlot dici o non merlot dici e visti che stanno i mani combinati ma ti pare questa la gran marniera di attraversare la strada se tu vuoi morire io voglio campare e capito voglio campare e se proprio tu lo fa male va passano black e white tu che la francia corte e sorda che la vecchia romagna e mamma chi lucera su le patata chi lo stravecchia nociglio di tuo nonnino e che la grappa bocchini e sita diventai un barbaresco sì toccai il fondador della volgarità ma il nano ghiacciato bella e buona prende una petrus di greco di tufo glengrand così e sprite me la cavit un coppo per i palum come ballandain potolore come ballandain potolore pommeri me pommeri me tropical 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 tenevo sul dito grignolino non vi dico i chianti lacrima cristi all'idri fu un dramma un dramma un drambuie se solo ci penso mi viene l'amaro gora ah oh quanto ho sofferto quella sera lo sa solo di esuto di Sergei Grazie.